Là, dove tre soli splendono e a principio il mondo è la terra dalle uova d'oro. E quando per caso in inverno il cielo è di stagno, colorano l'aria le arance e il vento civettuolo con un giallo foulard di seta è pieno di insolita allegria. Ma troppi sono gli alberi del lutto, che cose d'ombra ci guardano con un brivido se il silenzio si appoggia su di noi come una nuvola sporca di grasso. E il tempo pesa come un macigno, come una tortura, come il riflesso di un volto sconosciuto in uno specchio rotto. Pallide come lacrime allora si perdono le stelle, ma quando è giusta la stagione sono così luminose che sbiancano le notti e i monti si sollevano per baciarle. E nessuna parola, tua o mia, potrebbe rompere l'incanto. Neppure i respiri esitanti di una ragazza e del suo ragazzo che hanno in mano una intera famiglia di sogni e la lanterna magica. Il mare a due passi mi guarda stranito per questa replica di pensieri, mentre la luna gioca a nascondino tra gli alberi e io cerco di non sbagliare il numero delle foglie. L'ombra di un'eco gioiosa giunge improvvisa dal cielo e io, ridicolo come sono, perché si accorga di me, volgo lo sguardo verso il capo di un faro e agito le mani come un bambino sulla giostra.